Assessori di piccoli comuni come l'assessore Cangini! Io a patto... Attenzione! A patto che lei rispetti la par condizio, lei... Sì, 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 sì... Allora! Allora, attenzione, lei è assessore... Ma cosa fa con la fascia da sindaco? Mi sono candito a sindaco! Si è candito! Ah, questo è clamoroso! È una notizia, uno scoop! L'assessore Palmiro Cangini si candida a sindaco di Roncofritto! No! Come no? Sindaco di Milano! Tutti i potenziali elettroni! La gente capisce! No, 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 spetti, lei non è nata a Milano, lei non può candidarsi, deve essere di Milano! No, ma quella lì, c'è una legge che dice che se te sposi una milanese, prendi la cittadinanza e hai capito? Ma qual è la milanese che lo sposi? Dove trovo una milanese? Sono in trattativa con uno delle Moratti, sono un muco! Solo che sono brutte! Ma no, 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 sono brutte, poveri Moratti, lasci stare! Sono brutte, alapano come i cachi! Ma no, alapano! Salutiamo le Moratti che sono anche di qua e di là! Dove lo farà sto sacrificio? Ha sposato un petroliere loro, eh! Io c'ho il tubo del gas, quello io non è chiaro! Però noi, sì, però se mi fai... Il gasdotto siberiano... Se mi fai del confusionismo gratuito così... Va bene, allora il programma... Allora noi abbiamo... Però lei deve conoscere la storia di Milano, le cinque giornate, lei le conosce le cinque giornate? Non è che era giusto? Le cinque giornate, le conosce? Lugodì, martedì, mercolodì, giovedì, venerdì... Sabato, domenica, no, perché sti milanici non possono dire che lavorare! La spaccatura del culo alto! Comunque noi siamo... Però, infatti, lei le primarie, le ha fatte le primarie? Le ha fatte? Ho fatto le primarie, le secondarie, le terziarie, mi ha imbocciato! Però vediamo subito... Un deployant, scrivi qui il risumativo del nostro programma... Il slog! Il slog! Sottolinea, però, non stare... Cosa sottolinea? Te parli solo perché c'hai la bocca in mezzo alla faccia! Il slag del... Milano! Milano! Milano, che è? Esclamativo? Scusi, che... Eh? Quanti esclamativi? Non metterò perché se lo perdo il filo del... Due, dai! Allora, vabbè, vieni! Valà, valà che... Valà? Terù! No! Mi rifiuto! È un riesumativo! È un riesumativo! No, no, no! Non faccia le battute dei bambini! Sei simpatico, come un gatto rosso... Why, disegno Milano! Del circuito! La pianta è elicoidale! E' fattaacca in covalazione, lo sa? C'è quella esterna, via Letibaldi... Questo è Piazza Napoli... Conosce Milano? Mi sembra una roba celebrata Ma cosa è celebrata? Qui ci sono gli accessi alla città Da fuori Stendiamo un velo peloso Il centro di Milano Allora questo qua Questo è il Duomo Allora il Duomo Prometto Il Duomo che non lo buttiamo giù È già una promessa Deve mantenere Disfarlo è un peccato Perché il Duomo è bello Quelle sue belle buglie Ci facciamo una bella cop Perché il Duomo lo portiamo Quelli che devono dire le sue orazioni Le mandiamo in periferia A proposito scusi Questo è un problema serio Come risolve il problema dell'Interland Allora per risolvere Prima di tutto prendiamo un bel attacante Che Ma no quegli attaccanti putanieri Che si finiscono Le tangenziali Le tangenziali Questa è la tangenziale La tangenziale è un chiasino Perché è intopata Intopata Piena di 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 No l'avete Fai solo Non faccio chiedere la gara Allora noi La tangenziale per risolvere il problema La chiudiamo Così basta Ecco ecco Questo è radicale Una soluzione radicale Vedo che C'è il consenso popolare C'è il consenso popolare mi sembra Chiusa la tangenziale Chiusa la tangenziale Milano Marittima Vive Milano Milano Vieni conglomerata Che diventa provincia di Milano Marittima Questa è sua Lei è un romagnolo dentro Lei è troppo romagnolo Parli che c'è C'è l'ignorantesta Che quando ha distribuito l'ignorantesta Hai fatto in giro tre volte Lascia perdere te Che sei una roba Grazie Grazie